Purtroppo la cordata romana, che doveva risolvere i problemi economici dell'Acragas, ci ha comunicato che per motivi di tempo quest'anno non è in grado di investire nel progetto. Il signor De Luca della cordata romana si è riservato di riprendere le trattative per l'inizio della prossima stagione. La dichiarazione arriva dal presidente azionista di maggioranza Marcello Giavarini con un comunicato che tende a fare chiarezza sulla famosa trattativa. C'è da dire che la cordata romana ha finalmente un nome, quello del signor De Luca, citato proprio da Giavarini. Significa che il discorso sui nuovi soci pronti ad entrare in società non è stato un discorso campato in aria. Peccato però che la situazione rimane quella che tutti conoscono, con l'Acragas che rimane nelle mani di Giavarini e Alessi, quest'ultimo turbato dalle contestazioni di un gruppo di tifosi dopo la partita con il Rende. Giavarini definisce bugie destabilizzanti le voci secondo le quali lui avrebbe preteso dei soldi per cedere le proprie quote. E intanto l'Acragas si prepara in vista della sfida di sabato con il Monopoli, con un test con la formazione Berretti. Ieri in sala stampa a rispondere alle domande dei giornalisti si sono presentati Bruno Visente e Lorenzo Lonco. Quello di ieri è stato il primo appuntamento che verrà ripetuto settimanalmente, sempre con 2 giocatori. Lorenzo, grazie a te l'Acragas c'è ancora. No, non è che grazie a me l'Acragas è Legapro, grazie al gruppo che c'era l'anno scorso e il gruppo che c'è quest'anno. Ai tifosi mi sento di dire di starci vicino, perché noi veramente abbiamo bisogno di loro, perché siamo una squadra giovane, viviamo in base anche alle emozioni. Sabato è sembrato come se fosse tornata la maledizione dell'ultimo secondo. Avete giocato bene, vi siete presi gli applausi, però alla fine... Io penso che da quando sono ad Agrigento domenica è stata una delle migliori prestazioni che abbiamo fatto in casa. Ecco, le partite vanno chiuse, questo lo sapete bene. Cosa vi manca per farlo? Ci manca sicuramente un po' di cattiveria in più, un po' di concretezza. Si è detto Rende per dimenticare Catania, adesso appunto ci sarà il Monopoli. Noi sicuramente dobbiamo iniziare assolutamente a fare i punti, perché molto probabilmente partiremo con una penalizzazione. Prima la azzeriamo ed è meglio. Sabato dopo la partita vi siete parlati sicuramente, cosa vi siete detti? Quanta amarezza avete vissuto? L'amarezza è stata abbastanza, comunque siamo contenti anche delle cose buone che abbiamo fatto. Secondo me in questo momento dobbiamo guardare più quello e farci forza di questo buon gioco che abbiamo adesso. Cattiveria, diceva Lonco, serve? Certo, la cattiveria ci serve sempre, in questa categoria qua a volte anche più della qualità conta la cattiveria. Il tuo messaggio ai tifosi? No, quello che ribadisco al tifoso è che li vogliamo più vicino, più che mai insieme a noi, perché veramente abbiamo bisogno. Siamo una squadra giovane, a volte due battite delle mani ci aiuta tantissimo, quindi che loro ci sostengono sempre.